Tutto pronto, si aprono le gabbie, partiti! Cavalli della quinta corsa del pomeriggio, corsa in all weather lo ricordiamo Parte bene Emperose che poi lascia strada ad As I Please Candide Mentere che si assesta in terza posizione Poi Sunlight con Lethal Song, Zona d'Ombra, Zio Giancarlo e With the Wind Prima parte di gara senza particolare ritmo con As I Please Che ha deciso di prendere le redini della competizione ma senza forzare la mano Sta portando a spasso la compagnia con Emperose in seconda posizione all'interno Sunlight, Candide Mentere percorsi esterni e Zona d'Ombra con in schiena With the Wind Poi dietro a questi anche Zio Giancarlo all'interno Lethal Song Cavalli che vanno ad affrontare la prima parte della curva Candide Mentere prova a premere su As I Please e passa in deciso vantaggio Con Zona d'Ombra che ne segue la scia Poi Sunlight in mezzo ai cavalli, all'interno Emperose percorsi esterni Zio Giancarlo With the Wind e poi ancora Lethal Song in coda C'è stato il primo strappo dato alla competizione da parte di Manuel Porcu Con Candide Mentere che adesso è in deciso vantaggio All'interno si presenta Emperose, As I Please Che resta in quota per una piazza almeno percorsi esterni Ci sono Zona d'Ombra e soprattutto With the Wind che ha cominciato la sua progressione Candide Mentere ancora davanti Zona d'Ombra che ha 200 dal palo, forza la mano Zona d'Ombra è passato in vantaggio in maniera nitida e netta E viene a vincere regalando il doppio in giornata a Dario Vargio Per il secondo posto Emperose per il terzo Candide Mentere Vince dunque il peso più alto, Zona d'Ombra Ciro Luongo ne è l'allenatore I colori sono quelli di Paolo De Dominicis Decima affermazione in carriera per il figlio di Desert Prince Che aveva una quota di 3,50 Tratto conclusivo, ha fatto valere sicuramente i trascorsi Non si è fatto sicuramente intimorire dal peso alto Vince il numero uno dello schienamento Queste le immagini definitive Andiamo un po' per il secondo e il terzo Dovrebbe essere il 7 Emperose E poi Candide Mentere Da Capannelle Per la quinta è tutto Grazie Grazie Grazie